Parola di Kohelet, figlio di Davide, re di Gerusalemme. Vanità delle vanità, dice Kohelet, vanità delle vanità, tutto è vanità. Ma quale utilità ricava l'uomo da tutto l'affanno per cui fatica sotto il sole? Una generazione va, una generazione viene, ma la terra resta sempre la stessa. Il sole sorge, il sole tramonta, si affretta verso il luogo da dove risorgerà. Il vento soffia a mezzogiorno, poi gira a tramontana, gira e rigira, e sopra i suoi giri il vento ritorna. Tutti i fiumi vanno al mare, eppure il mare non è mai pieno. Raggiunta la loro meta, i fiumi riprendono la loro marcia. Tutte le cose sono in travaglio e nessuno potrebbe spiegarne il motivo. Non si sazia l'occhio di guardare, nemmai l'orecchio è sazio di udire. Ciò che è stato sarà, e ciò che si è fatto, si rifarà. Non c'è niente di nuovo sotto il sole. C'è forse qualcosa di cui si possa dire Guarda, questa è una novità. Proprio questa è già stata, nei secoli che ci hanno preceduto. Non resta più ricordo degli antichi, ma neppure di coloro che saranno. Si conserverà memoria presso coloro che verranno in seguito. Io, Kohelet, sono stato re di Israele, in Zelusalemme. Mi sono proposto di ricercare e investigare con saggezza Tutto ciò che si fa sotto il cielo È questa un'occupazione penosa Che Dio ha imposto agli uomini Perché in essa fatichino Ho visto tutte le cose che si fanno sotto il sole Ed ecco, tutto è vanità E un inseguire al vento Ciò che è storto Non si può raddrizzare E quel che manca Non si può contare Pensavo e dicevo fra me Ecco Io ho avuto una sapienza superiore e più vasta Di quella che ebbero quanti regnarono prima di me In Zelusalemme La mia mente ha curato molto La sapienza e la scienza Ho deciso allora Di conoscere la sapienza e la scienza Come anche la stoltezza e la follia E ho compreso Che anche questo è un inseguire al vento Perché molta sapienza Molto affanno Chi accresce il sapere Aumenta il dolore Io ho detto in cuor mio Vieni dunque Ti voglio mettere alla prova Con la gioia Gusta il piacere Ma ecco Anche questo è vanità Del riso Ho intrapreso grandi opere Tutti i miei predecessori in Zelusalemme Di ciò che bramavano Il vantaggio sotto il sole Ho considerato poi la sapienza La follia E la stoltezza Che farà il successore del re Ciò che è già stato fatto Mi sono accorto Mi sono accorto Che il vantaggio della sapienza Sulla stoltezza È il vantaggio della luce Sulle tenebre Il saggio ha gli occhi in fronte Ma lo stolto cammina nel buio Ma so anche Che un'unica sorte È riservata a tutte e due Allora ho pensato Anche a me Toccherà la sorte Dello stolto Allora perché Ho cercato D'essere saggio Dov'è il vantaggio E ho concluso Anche questo è vanità Infatti Né del saggio Né dello stolto Resterà un ricordo duraturo E nei giorni futuri Tutto Sarà dimenticato Allo stesso modo Muoiono il saggio E lo stolto Ho preso in odio la vita Perché mi è sgradito Quanto si fa sotto il sole Ogni cosa infatti È vanità È un inseguire il vento Ho preso in odio Ogni lavoro da me fatto Sotto il sole Perché dovrò lasciarlo Al mio successore E chissà Se questo sarà saggio O stolto Eppure Potrà disporre Di tutto il mio lavoro In cui ho speso fatica E intelligenza Sotto il sole Anche questo è vanità Sono giunto al punto Di disperare In cuor mio Per tutta la fatica Che avevo durato Sotto il sole Perché chi ha lavorato Con sapienza Con scienza E con successo Dovrà poi lasciare I suoi beni A un altro Che non vi ha per nulla Faticato Anche questo È vanità È grande sventura Allora Quale profitto C'è per l'uomo In tutta la sua fatica E in tutto L'affanno Del suo cuore Con cui si affatica Sotto il sole Tutti i suoi giorni Non sono che dolori E preoccupazioni penose Nel suo cuore Non riposa Neppure la notte Anche questo È vanità Non c'è di meglio Per l'uomo Che mangiare E bere E godersela Nelle sue fatiche Ma mi sono accorto Che anche questo Viene dalle mani Di Dio Difatti Chi può mangiare E godere Senza di lui Egli concede A chi gli è gradito Sapienza Scienza E gioia Mentre il peccatore Dà la pena Di raccogliere Ed ammassare Per colui Che è gradito a Dio Ma anche questo È vanità È un inseguire Il vento Per ogni cosa C'è il suo momento Il suo tempo Per ogni faccenda Sotto il cielo C'è un tempo Per nascere È un tempo Per morire Un tempo Per piantare È un tempo Per sradicare Le piante Un tempo Per uccidere È un tempo Per guarire Un tempo Per demolire È un tempo Per costruire Un tempo Per piangere È un tempo Per ridere Un tempo Per gemere È un tempo Per ballare Un tempo Un tempo Per gettare Sassi È un tempo Per raccoglierli Un tempo Per abbracciare È un tempo Per astenersi Dagli abbrazzi Un tempo Per cercare Per cercare È un tempo Per perdere Un tempo Per serbare È un tempo Per buttare Via Un tempo Per stracciare È un tempo Per cucire Un tempo Per tacere È un tempo Per parlare Un tempo Per amare Un tempo Per odiare Un tempo Per la guerra È un tempo Per la pace che vantaggio ha chi si dà da fare con fatica ho considerato l'occupazione che Dio ha dato agli uomini perché si occupino in essa e gli ha fatto bella ogni cosa a suo tempo ma gli ha messo la nozione dell'eternità nel loro cuore senza però che gli uomini possano capire l'opera compiuta da Dio dal principio alla fine ho concluso che non c'è nulla di meglio per essi che godere e agire bene nella loro vita ma che un uomo manzi, beva e goda del suo lavoro è un dono di Dio riconosco che qualunque cosa Dio fa è immutabile non c'è nulla da aggiungere nulla da togliere Dio agisce così perché si abbia timore di Lui ciò che è già è stato ciò che sarà già è Dio ricerca ciò che è già passato ma ho anche notato che sotto il sole al posto del diritto c'è l'iniquità e al posto della giustizia c'è l'empietà ho pensato Dio giudicherà il giusto elempio perché c'è tempo per ogni cosa e per ogni azione poi riguardo ai figli dell'uomo mi sono detto Dio vuol provarli e mostrare che essi di per sé sono come bestie infatti la sorte degli uomini e quella delle bestie è la stessa come muoiono queste? muoiono quelli c'è un solo soffio vitale per tutti non esiste superiorità dell'uomo rispetto alle bestie perché tutto è vanità tutti sono diretti verso la medesima dimora tutto è venuto dalla polvere e tutto ritorna nella polvere chissà se il soffio vitale dell'uomo salga in alto o se quello della bestia scenda in basso nella terra mi sono accorto che nulla c'è di meglio per l'uomo che godere delle sue opere perché questa è la sua sorte chi potrà infatti condurlo a vedere ciò che avverrà dopo di lui ho poi considerato tutte le oppressioni che si commettono sotto il sole ecco il pianto degli oppressi che non hanno chi li consoli da parte dei loro oppressori sta la violenza mentre per essi non c'è chi li consoli e allora ho proclamato più felice i morti ormai trapassati dei viventi che sono ancora in vita ma ancora più felice degli uni e degli altri chi ancora non è e non ha visto le azioni malvagie che si commettono sotto il sole ho osservato anche che ogni fatica e tutta l'abilità messe in un lavoro non sono che invidia dell'uno contro l'altro anche questo è vanità è un inseguire il vento lo stolto incrocia le braccia e divora la sua carne meglio una manciata con riposo che due manciate con fatica inoltre ho considerato un'altra vanità sotto il sole uno è solo senza eredi non ha un figlio non un fratello eppure non smette mai di faticare né il suo occhio è sazio di ricchezza per chi ne affatico e mi privo dei beni anche questo è vanità è un cattivo affannarsi meglio essere in due che uno solo perché due hanno un miglior compenso della fatica infatti se vengono a cadere l'uno rialza l'altro guai invece a chi è solo se cade non ha nessuno che lo rialzi inoltre se due dormono insieme si possono riscaldare ma uno solo come fa a riscaldarsi se uno aggredisce in due gli possono resistere e una corda ha tre capi non si rompe tanto presto meglio un ragazzo povero ma accorto che un re vecchio e stolto che non sa ascoltare i consigli il ragazzo infatti può uscire di prigione ed essere proclamato re anche se mentre quegli regnava è nato povero ho visto tutti i viventi che si muovono sotto il sole stare con quel ragazzo il secondo cioè l'usurpatore era una folla immensa quella di cui egli era alla testa ma coloro che verranno dopo non avranno da rallegrarsi di lui anche questo è vanità è un inseguire il vento vada ai tuoi passi quando ti recchi alla casa di Dio avvicinarsi per ascoltare vale più del sacrificio offerto dagli stolti che non comprendono neppure di far male non essere precipitoso con la bocca e il tuo cuore non si affretti a proferir parola davanti a Dio perché Dio è in cielo e tu sei in terra perciò le tue parole siano parche poiché dalle molte preoccupazioni vengono i sogni e dalle molte chiacchiere il discorso dello stolto quando hai fatto un voto a Dio non induciare a soddisfarlo perché egli non ama gli stolti adempi quello che hai promesso è meglio non far voti che farli e poi non mantenerli non permettere alla tua bocca di renderti colpevole e non dire davanti al messaggero che è stata un'inavvertenza perché Dio non abbia da dirarsi per le tue parole e distrugga il lavoro delle tue mani poiché dai molti sogni provengono molte delusioni e molte parole abbi dunque il timor di Dio se vedi nella provincia il povero oppresso e il diritto e la giustizia calpestati non ti meravigliare di questo perché sopra un'autorità ve li ha un'altra superiore e sopra di loro un'altra ancora più alta l'interesse del paese in ogni cosa è un re che si occupa dei campi chi ama il denaro mai si sazia di denaro e chi ama la ricchezza non ne trae profitto anche questo è vanità con il crescere dei beni i parassiti aumentano e qual vantaggio ne riceve il padrone se non di vederli con gli occhi dolce è il sonno del lavoratore poco o molto che mangi ma la sazietà del ricco non lo lascia dormire un altro brutto malanno ho visto sotto il sole ricchezze custodite dal padrone ha proprio danno se ne vanno in fumo queste ricchezze per un cattivo affare e figlio che gli è nato non ha nulla nelle mani come è uscito nudo dal grembo di sua madre così se ne andrà di nuovo come era venuto e dalle sue fatiche non ricaverà nulla da portare con sé anche questo è un brutto malanno che se ne vada proprio come è venuto qual vantaggio ricava dall'aver gettato le sue fatiche al vento inoltre avrà passato tutti i suoi giorni nell'oscurità e nel pianto fra molti guai malanni e cruci ecco quello che ho concluso è meglio mangiare e bere e godere dei beni in ogni fatica durata sotto il sole nei pochi giorni di vita che Dio gli dà è questa la sua sorte ogni uomo a cui Dio concede ricchezze e beni ha anche facoltà di goderli e prendersene alla sua parte e di godere delle sue fatiche anche questo è un dono di Dio e gli non penserà infatti molto ai giorni della sua vita poiché Dio lo tiene occupato con la gioia del suo cuore un altro male ho visto sotto il sole che pesa molto sopra gli uomini a uno Dio ha concesso beni ricchezze onori e non gli manca niente di quanto desidera ma Dio non gli concede di poterne godere perché è un estraneo che ne gode ciò è vanità e maranno grave se uno avesse cento figli e vivesse molti anni e molti fossero i suoi giorni se egli non gode dei suoi beni e non ha neppure una tomba allora io dico meglio di lui l'aborto perché questi viene in vano e se ne va nella tenebra e il suo nome è coperto dalla tenebra non vide neppure il sole non conobbe niente eppure il suo riposo è maggiore di quello dell'altro se quello vivesse anche due volte mille anni senza godere dei suoi beni forse non dovranno andare tutte e due nel medesimo luogo tutta la fatica dell'uomo è per la bocca e la sua brama non è mai sazia quale vantaggio ha il saggio sullo stolto quale è il vantaggio del povero che sa comportarsi bene di fronte ai viventi meglio vedere con gli occhi che vagare con il desiderio anche questo è vanità e un inseguire il vento ciò che è già da tempo ha avuto un nome e si sa che cos'è un uomo egli non può competere con chi è più forte di lui le molte parole aumentano la delusione e quale vantaggio v'è per l'uomo chissà quel che all'uomo convenga durante la vita nei brevi giorni della sua vana esistenza che gli trascorre come un'ombra chi può indicare all'uomo cosa verrà dopo di lui sotto il sole un buon nome è preferibile all'unguento profumato e il giorno della morte al giorno della nascita è meglio andare in una casa in pianto che andare in una casa in festa perché quella è la fine di ogni uomo e chi vive ci rifletterà è preferibile la mestizia al riso perché sotto un triste aspetto il cuore è felice il cuore dei saggi è in una casa in lutto il cuore degli stolti è in una casa in festa meglio ascoltare il rimprovero del saggio che ascoltare il canto degli stolti perché com'è il crepitio dei pruni sotto la pentola tale è il riso degli stolti ma anche questo è vanità il maltolto rende sciocco il saggio e i regali corrompono il cuore meglio la fine di una cosa che il suo principio è meglio la pazienza della superbia non essere facile irritarti nel tuo spirito perché l'ira alberga in seno agli stolti non domandare come mai i tempi antichi erano migliori del presente perché una tale domanda non è ispirata da saggezza è buona la saggezza insieme con un patrimonio ed è utile per coloro che vedono il sole perché si sta all'ombra della saggezza come si sta all'ombra del denaro e il profitto della saggezza fa vivere chi la possiede osserva l'opera di dio chi può raddrizzare ciò che egli ha fatto curvo nel giorno lieto sta allegro e nel giorno triste rifletti dio ha fatto tanto l'uno quanto l'altro perché l'uomo non trovi nulla da incolparlo tutto ho visto nei giorni della mia vanità perire giusto nonostante la sua giustizia vivere a lungo l'empio nonostante la sua iniquità non essere troppo scrupoloso né saggio oltremisura perché vuoi rovinarti non essere troppo malvagio e non essere stolto perché vuoi morire innanzitempo è bene che tu ti attenga a questo e che non stacchi la mano da quello perché chi teme dio riesce in tutte queste cose la sapienza rende il saggio più forte di dieci potenti che governano la città non c'è infatti sulla terra un uomo così giusto che faccia solo il bene e non pecchi ancora non fare attenzione a tutte le dicerie che si fanno per non sentir che il tuo servo ha detto male di te perché il tuo cuore sa che anche tu hai detto tante volte male degli altri tutto questo io ho esaminato con sapienza e ho detto voglio essere saggio ma la sapienza è lontana da me ciò che è stato è lontano e profondo profondo chi lo può raggiungere mi sono applicato di nuovo a conoscere e indagare e cercare la sapienza e il perché delle cose e a conoscere che la malvagità è follia e la stoltezza pazzia trovo che amara più della morte è la donna la quale è tutta lacci una rete il suo cuore catene le sue braccia chi è gradita a dio la sfugge ma il peccatore ne resta preso vedi io ho scoperto questo dice quollet confrontando una ad una le cose per trovarne la ragione quello che io cerco ancora e non ho trovato è questo un uomo su mille l'ho trovato ma una donna fra tutte non l'ho trovata vedi solo questo ho trovato dio ha fatto l'uomo retto ma essi cercano tanti fallaci ragionamenti chi è come il saggio chi conosce la spiegazione delle cose la sapienza del uomo ne rischiara il volto ne cambia la durezza del viso osserva gli ordini del re e a causa del giuramento fatto a dio non allontanarti in fretta da lui e non persistere nel male perché egli può fare ciò che vuole infatti la parola del re è sovrana chi può dirgli che fai chi osserva il comando non prova alcun male la mente del saggio conosce il tempo e il giudizio infatti per ogni cosa vi è un tempo e giudizio e il male dell'uomo ricade gravemente su chi lo fa questi ignora che cosa accadrà chi mai può indicargli come avverrà nessun uomo è padrone del suo soffio vitale tanto da trattenerlo né alcuno ha potere sul giorno della morte non c'è scampo dalla lotta l'iniquità non salva colui che la compie tutto questo ho visto riflettendo su ogni azione che si compie sotto il sole quando l'uomo domina sull'altro uomo a proprio danno frattanto ho visto empi venire condotti alla sepoltura invece partirsene dal luogo santo per essere dimenticati nella loro città coloro che avevano operato rettamente anche questo è vanità poiché non si dà una sentenza immediata contro una cattiva azione per questo il cuore dei figli dell'uomo è pieno di voglia di far male poiché il peccatore anche se commette il male cento volte ha lunga vita tuttavia so che saranno felici coloro che temono Dio appunto perché provano timore davanti a lui e non sarà felice l'empio e non allungherà come un'ombra ai suoi giorni perché egli non teme Dio sulla terra si ha questa delusione vi sono giusti ai quali tocca la sorte meritata dagli empi con le loro opere e vi sono empi ai quali tocca la sorte meritata dai giusti con le loro opere io dico che anche questo è vanità perciò approvo l'allegria perché l'uomo non ha altra felicità sotto il sole che mangiare e bere e stare allegro sia questa la sua compagnia nelle sue fatiche durante i giorni di vita che Dio gli concede sotto il sole quando mi sono applicato a conoscere la sapienza e a considerare l'affannarsi che si fa sulla terra perché l'uomo non conosce riposo né giorno né notte allora ho osservato tutta l'opera di Dio e che l'uomo non può scoprire la ragione di quanto si compie sotto il sole per quanto si affatiche a cercare non può scoprirla anche se un saggio dicesse di conoscerla nessuno potrebbe trovarla infatti ho riflettuto su tutto questo e ho compreso che i giusti e i saggi e le loro azioni sono nelle mani di Dio l'uomo non conosce né l'amore né l'odio davanti a lui tutto è vanità vi è una sorte unica per tutti per il giusto e l'empio per il puro e l'impuro per chi offre sacrifici e per chi non li offre per il buono e per il malvagio per chi giura e per chi teme di giurare questo è il male in tutto ciò che avviene sotto il sole una medesima sorte tocca a tutti e anche il cuore degli uomini è pieno di male e la stoltezza alberga nel loro cuore mentre sono in vita poi se ne vanno fra i morti certo finché si resta uniti alla società dei viventi c'è speranza meglio un cane vivo che un leone morto i vivi sanno che moriranno ma i morti non sanno nulla non c'è più salario per loro perché il loro ricordo svanisce il loro amore il loro odio la loro invidia tutto è ormai finito non avranno più alcuna parte in tutto ciò che accade sotto il sole va mangia con gioia il tuo pane bevi il tuo vino con cuore lieto perché Dio ha già gradito le tue opere in ogni tempo le tue vesti siano bianche e il profumo non manchi sul tuo capo godi la vita con la sposa che ami per tutti i giorni della tua vita fugace che Dio ti concede sotto il sole perché questa è la tua sorte nella vita e nelle pene che soffri sotto il sole tutto ciò che trovi da fare fallo finché ne sei in grado perché non ci sarà né attività né ragione né scienza né sapienza giù negli inferi dove stai per andare ho visto anche sotto il sole che non è degli agili la corsa né dei forti la guerra e neppure dei sapienti il pane e degli accorti la ricchezza e nemmeno degli intelligenti il favore perché il tempo e il caso raggiungono tutti infatti l'uomo non conosce neppure la sua ora simile ai pesci che sono presi nella rete fatale e agli uccelli presi al laccio l'uomo è sorpreso dalla sventura che improvvisa si abbatte su di lui anche questo fatto ho visto sotto il sole e mi parve assai grave c'era una piccola città con pochi abitanti un gran re si mosse contro di essa la sediò e ricostruì contro grandi bastioni si trovava però in essa un uomo povero ma saggio il quale con la sua sapienza salvò la città eppure nessuno si ricordò di quest'uomo povero e io dico è meglio la sapienza della forza ma la sapienza del povero è disprezzata e le sue parole non sono ascoltate le parole calme dei saggi si ascoltano più delle grida di chi domina fra i pazzi meglio la sapienza che le armi da guerra ma uno sbaglio solo annienta un gran bene una mosca morta guasta l'unguento del profumiere un po' di follia può contare più della sapienza e dell'onore la mente del sapiente si dirige a destra e quella dello stolto a sinistra per qualunque via lo stolto cammini è privo di senno e ognuno dice è un pazzo se l'ira di un potente si accende contro di te non lasciare il tuo posto perché la calma placa le offese anche gravi c'è un male che io ho osservato sotto il sole l'errore commesso da parte di un sovrano la follia vi è collocata in posti elevati e gli abili siedono in basso ho visto schiavi a cavallo e principi camminare a piedi come schiavi ti scava una fossa ti casca dentro e chi disfa un muro è morso da una serpe ti spacca le pietre si fa male e chi taglia legna corre pericolo se il ferro è ottuso e non se ne affila il taglio bisogna raddoppiare gli sforzi la riuscita sta nell'uso della saggezza se il serpente morde prima ad essere incantato non c'è niente da fare per l'incantatore le parole della bocca del saggio procurano benevolenza ma le labbra dello stolto lo mandano in rovina il principio del suo parlare è sciocchezza la fine del suo discorso pazia funesta l'insensato moltiplica le parole non sa l'uomo quel che avverrà chi gli manifesterà ciò che sarà dopo di lui la fatica dello stolto lo stanca perché non sa neppure andare in città guai a te o paese che per re hai un ragazzo e i cui principi banchettano fin dal mattino felice a te o paese che per re hai un uomo libero e i cui principi mangiano al tempo dovuto per rinfrancarsi e non per gozzovigliare per negligenza il soffitto crolla e per l'inerzia delle mani piove in casa per stare lieti si fanno banchetti e il vino allieta la vita il denaro risponde a ogni esigenza non dir male del re neppure con il pensiero e nella tua stanza da letto non dir male del potente perché un uccello del cielo trasporta la voce e un alato riferisce la parola getta il tuo pane sulle acque perché con il tempo lo ritroverai fanne sette o d'otto parti perché non sai quale sciagura potrà succedere sulla terra se le nubi sono piene di acqua la rovesciano sopra la terra se un albero cade a sud o a nord la dove cade rimane chi va dal vento non semina mai e chi osserva le nuvole non miete come ignori per qual via lo spirito entra nelle ossa dentro il seno di una donna incinta così ignori l'opera di Dio che fa tutto la mattina semina il tuo seme e la sera non dà riposo alle tue mani perché non sai qual lavoro riuscirà se questo o quello o se saranno buoni tutte e due dolce è la luce e agli occhi piace vedere il sole anche se vive l'uomo per molti anni se li goda tutti e pensi ai giorni tenebrosi che saranno molti tutto ciò che accade è vanità sta lieto o giovane nella tua giovinezza e si rallegri il tuo cuore nei giorni della tua gioventù segui pure le vie del tuo cuore e i desideri dei tuoi occhi sappi però che su tutto questo Dio ti convocherà in giudizio caccia la malinconia dal tuo cuore allontana dal tuo corpo il dolore perché la giovinezza e i capelli neri sono un soffio ricordati del tuo creatore nei giorni della tua giovinezza prima che vengano i giorni tristi e giungano gli anni di cui dovrai dire non ci provo alcun gusto prima che si oscuri il sole e la luce la luna e le stelle e ritornino le nubi e la pioggia quando tremeranno i custodi della casa e si curveranno i gagliardi e cesseranno di lavorare le donne che macinano perché rimaste in poche e si offuscheranno quelle che guardano dalle finestre e si chiuderanno le porte sulla strada quando si abbasserà il rumore della mola e si attenuerà il cinguettio degli uccelli e si affievoliranno tutti i toni del canto quando si avrà paura delle alture e degli spauracchi della strada quando fiorirà il mandorlo e la lacusta si tracinerà a stento e il cappero non avrà più effetto perché l'uomo se ne va nella dimora eterna e i piagnoni si aggirano per la strada prima e si rompa il cordone d'argento e la lucerna d'oro si infranga e si rompa l'anfora alla fonte e la carrucola cada nel pozzo e ritorni la polvere alla terra come era prima e lo spirito torni a dio che lo ha dato vanità delle vanità dice Kohelet e tutto è vanità oltre ad essere saggio Kohelet insegnò anche la scienza al popolo ascoltò indagò e compose un gran numero di massime Kohelet cercò di trovare pregevoli diretti e scrisse con esattezza parole di verità le parole dei saggi sono come pungoli come chiodi piantati le raccolte di autori esse sono date da un solo pastore quanto a ciò che è in più di questo figlio mio vada bene i libri si moltiplicano senza fine ma il molto studio affatica il corpo conclusione del discorso dopo che si è ascoltato ogni cosa temi dio e osserva i suoi comandamenti perché questo per l'uomo è tutto infatti dio citerà in giudizio ogni azione tutto ciò che è occulto bene o male l'uomo di un dell'uomo è di un Grazie a tutti. Grazie a tutti.